sono su fishing planet siamo dall'altra parte del lago guarda che bello guarda che bello siamo dalla parte di qua e proviamo sempre una ricerca di bus con questa misca qua che finora è quella che mi ha dato risultati migliori finora no troppo veloce cazzo ecco regalami già very good è grosso è grosso beppe forse grosso questo merda mamma mia la bestia stai zitto come stai zitta è un tonno è un tonno fiore tempine gialle vai cube è qua merda due chile trofi large mount bassa si e il cume l'ha preso livello 5 e il cume l'ha preso il cumendone l'ha preso aspetta che lo scrivo anche in chat bigazo yes first adesso lo scrivo anche sbagliato magari trofi trofi basse e godo e godo very good due chili e uno è buono dai anche qua può essere una bella occasione dai vieni da paparino niente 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 troppo quel basse uff yes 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 che sboccio mi grande cume signori proprio al volo l'ho preso eh l'ha preso al volo veneziana fantastic job fantastic job fantastic very good sono la sola e prendiamo la bestia prendiamo la bestia uno ha rotto la linea intanto in chat dai non lo vuole non lo vuole non lo vuole cosa cosa fa sei proprio un figlio di zoccola vogliamo andare pianino qua entro a fare ragazzi un saluto al comandone veneziano oggi però è arrivata veramente la bestia eccolo qua due chili perfetto veramente un godimento incredibile raga un saluto del comandone veneziano ciao